I calzini spaiati di Angela Rosa Nigro Nella lavatrice c'erano due coppiette, due coppie di morbide calzette. Tutte belle colorate, erano pronte per essere lavate. Ognuna aveva la sua gemellina. Una coppia era a fiori, l'altra era a rombi, giallina. Durante il lavaggio quante litigate prima di uscire belle profumate. Siamo noi la coppietta più bella, diceva una a fiori con la sua gemella. Con noi ai piedi da mattina a sera sembrerà di calzare un po' di primavera. Siamo noi le più affascinanti, dicevano quelle a rombi, le più eleganti. Siamo rombi, siamo forme geometriche, con noi saranno corse chilometriche. La lavatrice era proprio stanca. Ogni giorno litigate a destra e a manca. Così decise ogni coppia di spaiare, ognuna dall'altra di allontanare. Dovete imparare ad avere più rispetto per chi è diverso da voi, vi ho detto. Così le altre calze, come per magia, nello scarico le fece scivolare via. Chissà ognuna dove era andata, forse in qualche isola incantata. Adesso ognuna era diversa, ognuna unica, solo se stessa. All'inizio erano tristi e silenziose, ma poi capirono che diverse erano ancora più preziose. Un bel giorno, un bambino insieme le calciò e avvenne una cosa che per sempre le mutò. Si resero conto che anche diverse si potevano amare. Insieme potevano ridere, correre, saltare. Si meravigliarono di come nel passato, a litigare il tempo avevano sprecato. Ognuna con la propria diversità, aveva donato all'altra la felicità. Testo di Angela Rosa Nigro Musica di Antonio Panzera Voce in montaggio di Maestra Emi Ehi, un momento! Osserva con attenzione il movimento dei piedi e prova anche tu. Sei pronto? Musica di Antonio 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 Musica di Antonio